E ora, stiglamo! Ho anche la sigletta di me, sono un po' più allegra Faccio una parafrasi commerciale, Enrique Iglesias, conmigo, contigo, col frigo, bailamos, mi amor Anche lì quel pezzo di Enrique Iglesias può passare anche per una rumba flamenca benissimo Sì, ok, devi sapere quello che stai facendo Altrimenti sembri un pazzo che entri lì, balli e dici che stanno facendo C'è il coniglio che mi ha mangiato Non c'è il coniglio che stai adesso, non ce l'ho più il coniglio purtroppo di autorarlo via perché mi ha mangiato Ho l'autorizzazione, anche se non è firmata, sono autorizzata Facciamo partire l'appello, ragazzi, ragazze, dai dieci anni ma anche dai cinque Anche dai cinque, va benissimo, dai cinque in su per formare dei ballerini, dei bailaores Io dirò, nel flamenco ci vuole anche un fisico bello importante Qua ce n'abbiamo dici, c'è altro che io sono anche dici Mi piacerebbe, per sentirmi veramente, l'ora flamenca andaluse mi piacerebbe Averci un po' di ciccia Io c'ho un metabolismo che... Eh ma davvero, ti do tre o quattro chili che non dispiacerebbero in questo momento assolutamente Pubblicità occulta, tre speriti a Cuba, cazzo ci state a fare in Italia, vediamo Ciao ragazzi Ciao Grazie Alessandra, grazie mille, grazie a te Azzurra Grazie mille, grazie a te